Stamattina non scendo proprio, molto perché non mi piace il tempo, poi qua è tutto chiuso, qui una palla. Allora ragazzi, come vedete ho pittato sotto ieri sera, si è seccato per bene e lo lasciamo per il momento così. Quello che noi faremo oggi sarà creare la coreografia qui dall'altro lato e qui. Allora adesso noi prenderemo un cartone, io la coreografia la farò tutta su un cartone. Ora utilizzeremo anche la termoplast, però noi staccheremo la termoplast dal cartone per poi incollarla qui. Ora tutte le incavature che si fanno con la termoplast le andremo a riempire di resina solida, perché la resina liquida si riscalda molto e quindi può essere che deforma poi la plastica. Diciamo perché faccio questo? Perché voglio fare in modo che sia, oltre dopo attaccato bene al legno utilizzando la resina solida, e poi perché il pezzo, la termoplastica logicamente crea vuoto e comunque lo stesso è un qualcosa di plastica che può essere molto leggero, perché quindi si può schiacciare e quindi automaticamente utilizziamo qualcosa che rende forte poi l'immagine che si crea. Allora qui dobbiamo mettere le targhe, quindi qua abbiamo le targhe 1 e 2 dall'altro lato, quindi creeremo qualche coreografia qui. Da qui incominceremo la cerniera della valigia, voilà, che prende tutto il bagaglio. Questi due punti andremo a mettere, che sono precisi, andremo a mettere i lacci, quelli che chiudono della valigia. Qua al centro le maniglie, che non ce l'ho ancora, andremo praticamente a comprare, e quindi poi questa cerniera in questo lato qui praticamente tende ad aprirsi e fuoriesce non so che cosa. Nei lati qui che vedete poi verranno fatte tutte coreografie con la termoplast, che andremo a inserire, non so, teste, mani, piedi, quello che sia. Allora qua io avevo pensato di creare vicino al corallo questi filamenti vicino al corallo, magari oggi questo lato qua, quindi vicino alle targhette praticamente. Devo creare una coreografia sempre con la termoplast, cioè noi facciamo il ramo e quindi creare la coreografia con la termoplast delle conchiglie, e qualcosa di molto semplice comunque, senza fare cose complicate. Qui invece voglio farlo più complicato, voglio utilizzare le teste, i visi, voglio fare qualcosa di molto più complesso. Qua no invece. Allora adesso prendiamo le misure per bene, tagliamo con il cartone e quindi possiamo renderci conto dalla misura del cartone come viene il pezzo qua sopra. Nel frattempo noi qui faremo seccare ancora, è secco però faremo seccare per bene, e quindi andiamo dall'altro lato e incominciamo a preparare il tavolo dove oggi, domani, dopodomani ci sarà poi il lavoro della strutturazione di tutto questo. Ragazzi, iniziamo, non sono misure precise, manca qualche centimetro, uno per quanto riguarda i laterali, la stessa cosa vale anche per lì, però serve come indicazione per capire quello che dobbiamo fare. Adesso prendiamo le due targhette, ce le segniamo in modo che capiamo quello che dobbiamo fare. Voilà, ragazzi, queste le targhette così le ho fatte fare a Napoli, qui era praticamente impossibile fare, perché qui sono troppo cari. Allora quindi cette majorité-là, parce que les Français le regardent avec la volonté, c'est ce qu'on disait tout à l'heure, de trouver sur ces grands sujets l'union nécessaire pour protéger la résistance, considérablement déstabilisé, perturbé, ému,
dans votre famille politique. Est-ce que vous avez mesuré cela? Est-ce que vous n'avez pas été surpris par l'ampleur de cette émission? Moi-même, avec quelques milliers hier dans toute la France. Oui. Non, mais je mesure la prolongation que ça temps et que ça peut semer des doutes dans la sagesse d'un certain nombre de nos amis et à gauche et des ruptures. Je voudrais simplement dire que le choc qu'on a subi le 13 novembre et en début janvier 2015 est aussi quelque chose qu'il faut jamais oublier. La menace terroriste, elle est là, et ce qu'on a vécu, c'est sans précédent. C'est ce à quoi je veux revenir. On est devant une réalité. Très parlant, la semaine dernière, jeudi dernier, il y a eu des altercations entre des chauffeurs de taxi. Ils ont vandalisé plusieurs voitures, supposées voitures Uber. Et à São Paulo, le maire de la ville a réagi fermement en disant qu'on ne pouvait pas accepter ce type de violence. Et le président du syndicat des chauffeurs de taxi a réagi tout de suite en disant maintenant c'est fini la rigolade, maintenant c'est la bascule. Donc vous voyez l'état d'esprit au Brésil. C'est-à-dire que les voitures Uber, elles sont en marche au Brésil, dans 6 villes brésiliennes, ainsi que les grandes villes comme Rio, São Paulo, Salvador, depuis 2014. Et depuis 2014, nous avons eu, comme en France, des grèves et des réactions très épidermiques. Le gouvernement français réagit, Manuel Valls il promet des renforcements des contrôles. Est-ce qu'on réagit pareil au Brésil? Est-ce que le gouvernement a son mot à dire? Oui, le gouvernement a son mot à dire, mais c'est vrai que pour l'instant, trouver un compromis, ça me paraît encore, on est un peu loin de tout ça encore. On est encore en train de vivre les débuts de ces malaises, de cette cohabitation difficile. À mon avis, il y aura encore quelques frissons, on verra bien. Finalement, ça peut pareil ce qu'on vit en France actuellement depuis l'année par exemple à Mairie. Est-ce qu'il y a cette guerre aussi entre ces fameux taxis jaunes new-yorkais qu'on connaît tous et toutes et le réseau Uber? Non, je ne dirais pas qu'il y a une guerre aux États-Unis. En fait, pour le public américain, la France rime plutôt avec la grève. Donc, vu des États-Unis, ce qui se passe en France est un peu dans la nature des choses. Mais chez nous, Uber n'est pas vu comme une menace à la société, c'est vu plutôt comme un héros du capitalisme, pour 2 raisons. D'abord, c'est une petite société qui a fait la fortune des fondateurs et aussi des actionnaires, même privés en ce moment. Ça fait aussi la joie de ceux qui l'utilisent pour des raisons professionnelles. Ils trouvent que le service est bon, c'est à l'heure, c'est quand je veux, où je veux, et c'est exactement dans l'esprit américain. Et troisièmement, pendant la crise, c'est aussi un moyen pour ceux qui sont toujours au chômage ou entre 2 emplois d'arrondir les fins du mois. Dans les grandes villes, il y a quello che voglio fare, voglio aprire la cerniera qui e far uscire diciamo un mostro, non una sirena. Les licences sont aussi chères en France? Un mostro trasformato in sirena. Je crois qu'aux États-Unis, l'esprit est plutôt que les taxis ont le droit de gagner leur vie, mais aussi de la place pour d'autres. Alors, on voit, si on accepte l'idée que l'Amérique, c'est le pays de... Voilà, allora ragazzi. Ça, pour moi, c'est un top. Dans mon pays, abbiamo creato il primo. le départ au ski, c'est pour les riches. Ici, c'est Io ho creato anche un solco in modo che possiamo poi dopo inserire, vabbè, non ci sta la colla ecco, un'altra cosa, scusate, per attaccare i pezzi e non rovinarli ho utilizzato un bioadesivo molto forte che servirà solo per il momento che noi dobbiamo fare praticamente dobbiamo imprimere, quindi sono quei 10 minuti, tutto il casino. Quindi a noi servirà solo lì che tutti questi pezzi sono impressi come questo, però che danno la sensazione che sia un velo e che non siano i pezzi veri e propri. Allora, adesso noi cominceremo anche a farlo pure il pezzo. Prima lo correggeremo un po'. Allora, come voi ben sapete,
quando dovete occupare il volume di questo è normale che il foglio deve essere più grande del pezzo, deve essere più grande perché dovete calcolare gli spazi che poi verranno occupati dalle varie cose che abbiamo messo. Quindi è molto importante fare il foglio che sia un po' più grande del pezzo originale, perché altrimenti non vi trovate, perché arrivate a questo punto noi dobbiamo tastare, quindi il foglio praticamente si ritira un poco. Allora adesso ci metteremo questo su un pezzo di legno e quindi faremo praticamente il nostro stampo. Voilà, allora ragazzi, siamo al momento dello stampo. Come la farò uscire? Aspetta. Voilà. Allora ragazzi, dovete tener conto che il foglio dove fa la curva significa che è il lato che dovete mettere sopra qui. Quindi accendete la vostra pistola, provate, vedete la curva la fa da questo lato, quindi il foglio bisogna metterlo da questo lato. Allora io devo fare purtroppo l'operazione a 2 mani, quindi praticamente dovete inserire il foglio sopra in questo modo e man mano dovete tastare, il foglio si scioglie e quindi poi man mano voi dovete tastare sugli oggetti per fare prendere la forma. Non vi preoccupate, non vi scottate, però attenzione a come utilizzate questi strumenti, ok?